musica per tutti i gusti e per tutte le età. Una formula che per l'Istituto Musicale Veneto Città di Tiene, forte dei suoi 500 iscritti, si è rivelata vincente. Un'intuizione nata qualche anno fa. Direttore, quando è nato l'Istituto Musicale Veneto Città di Tiene? È nato circa 40 anni fa, tuttavia diciamo che negli ultimi 12-13 anni ha subito un forte incremento nella quantità e nella qualità, dovuto anche a un input diverso che avevamo avuto dal Comune di Tiene, che è il nostro, come dire, con cui abbiamo i rapporti di eccellenza, secondo il quale dovevamo aprirci molto anche alla musica moderna e non solo alla musica classica. Enrico, quanti anni hai? 14. Da quanto tempo studi pianoforte? Sono quasi 9 anni. Cosa ha di bello questo strumento? La musica può essere sempre un modo per consolarsi, diciamo, la musica non tradisce mai, anche nei momenti più difficili una persona può trovare conforto anche nel suonare. Maestro, c'è un'età migliore per iniziare a studiare uno strumento? Un'età particolare non c'è, tanto per fare un esempio io ho cominciato in prima media, quindi a 11 anni, adesso insegno a dei ragazzi anche a partire dai 6-7 anni, secondo me a partire dai 7 anni si può cominciare. In molti casi è la famiglia a indirizzare i più giovani, poi l'amore per lo strumento prende il sopravvento. Alberto, a che età hai iniziato a suonare il violoncello? A 7 anni. Per una scelta tua o di chi? Inizialmente dei miei genitori, data dal fatto che la nostra famiglia è comunque una famiglia molto legata alla musica, ma successivamente questa passione mi è stata trasmessa e dopo ho continuato per mia volontà. Cos'ha il violoncello in più rispetto agli altri strumenti? Forse ha il pregio di poter raccogliere in sé una vastissima gamma di suoni, quindi dei bellissimi bassi, ma dall'altro lato anche dei bellissimi acuti, cosa che purtroppo strumenti come il violino non possono avere. Forse anche questo lo rende uno strumento completo. Ma la musica moderna, in tutte le sue sfaccettature, non è da meno. E soprattutto è diventato un mezzo per far riavvicinare tanti allo studio di uno strumento. Ci sono molti allievi, studenti allievi, ci tengono anche a dire ai loro stessi che sono allievi, sono pensionati e vengono recuperando, secondo noi, quello che magari non hanno fatto bene in gioventù. Musica che può diventare anche un mezzo per curare gli altri. Chi viene a fare un corso di musicoterapia? La richiesta è molto varia, abbiamo figure professionali come gli educatori, insegnanti, musicisti, naturalmente tutte persone che devono avere una buona attitudine alla relazione d'aiuto e al disagio psicofisico. E lo scopo principale del corso qual è? La qualificazione professionale in questa materia, questa disciplina è la musicoterapia in ambito riabilitativo, preventivo e terapeutico. Un'offerta multidisciplinare che spazia tra vari mondi musicali. Quali sono i costi per un corso base? Diciamo che grazie all'aiuto del Comune di Tiene possiamo dare dei corsi anche dai 60 euro mensili in su, tenendo conto che si tratta sempre di lezioni individuali, che vi è compreso, diciamo, nel prezzo anche la cultura musicale generale, il solfeggio prima, l'armonia e la storia della musica. Un luogo dove scoprire il piacere di suonare per chi vuole mettersi in gioco e che, per qualcuno, diventa un'occasione professionale. Senza dimenticare la musica d'insieme, il momento forse più costruttivo del fare musica. Dopo i primi mesi dell'anno prendono forma in musica i corsi di musica d'insieme, l'orchestra da camera, che trova nella bellezza dello stare insieme, forse è la cosa più bella della musica.